In sogno. A chi non capita, forse, di sentirsi avvolto in una coltre di nuvole, di oscuri banchi, e poi svegliarsi il mattin quasi travolto dal turbinio per quei sogni stanchi? Talora in quel sogno c'è solo delusione, perché dissolve quella tenue intensità che nella notte è stata dolce confusione, ma che al mattino manca di complicità. Talora quel sogno ti lascia invece soddisfatto, attonito o turbato da quelle immagini nitide e reali. Ma poi ti svegli e rimani esterrefatto, perché le hai vissute in tutti i suoi effetti speciali. Ma come mai accade questo prodigio naturale? Che il nostro subconscio, talora vivo e delizioso, si scontri come in una comparsata teatrale, col suo rivale appannato, asfissiante e mostruoso. Forse sono introflessioni del nostro vissuto, di ciò che desideri o hai desiderato. Sogni ciò che vuoi o che non hai mai voluto. E lo fai nel silenzio oscuro e incontaminato. Così puoi vivere una vita che non è la tua, accarezzare un mostro esente da rimorso. Ma al tuo risveglio ritroverai la prua della realtà a seguirne il corso.